Meno uno, battuta sempre su Maren Zero, battuta su Maren Uno, battuta su Maren Due, battuta su Maren Battuta Uno, primo bonus andato, battuta Due punti, fuori dalle palle Tre punti, match point per Maren Zero, battuta Un punto Zero Zero Uno Uno Meno uno Meno uno Zero, battuta Stop, fuori Tempo sta a quattro minuti da ora Primo bonus andato Zero Zero Che poi non è zero, è meno uno Ha fatto punto lei, ha fatto in gioco, che dici? Che dici, eh? Meno uno, andiamo Zero Zero Battuta Meno uno, battuta Meno uno, battuta Zero Zero Zero, battuta Francesca, vai a muro Vai Intanto il tuo contributo in difesa è pari a meno cinquanta Un'ora Un'ora Uno 3 match point per Melinda primo bonus andato match point e match point in battuta Melinda vince, cambio coppia un minuto da ora questa meno uno battuta dai fuori subito, io non sono per le mezze misure meno due fuori meno uno, ottimo meno due fuori che casino state facendo? ci batti è fallo, meno uno battuta meno due fuori sì, Silvia è lei battuta un punto brava Silvia, bella notte battuta alza modo che palle tre zero zero meno uno battuta zero battuta battuta meno uno battuta battuta primo bonus andato secondo bonus andato zero fuori battuta bravissima bravissima Mare a posto meno uno bravissima Mare bravissima Mare meno due fuori uno battuta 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 brava Marti uno battuta zero finita il solito discorso tutto braccia niente gambe uno frasi saltata un'ora prima primo bonus è andato ecco lì zero battuta uno Martina si è piantata zero battuta uno battuta due bravissima bellissima battuta andiamo zero battuta battuta primo bonus è andato uno battuta battuta 20 secondi zero battuta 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 Uno. Molto bene. Zero. È un passo unico, non 63 cercano di guardarla sempre. Bisogna voltarsi qua. Meno uno. Meno due. Fuori. Meno uno. Meno due. Mi piace. 13 secondi esatti. Vai Sara, Ele, entri a te che Sara lo fa. Vediamo se non si batte il record. No, dai. Primo bonus è andato. Perdi dei tempi. Non si può più. Le gambe, Ele. Brava, prendi là in giro che ti salvicina. Brava. Meno uno. Battuta. Meno due. Cambio coppia. Meno due. Meno due. All right. All right. Grazie a tutti.